Il profumo della mia pelle Una rabbia impetuosa mi sale dallo stomaco Invadendomi la gola La ingoio come fosse una medicina Sentendone il ruotore mentre riscede Mi viene da vomitare La testa mi tira improvvisamente C'è alcun appoggio La mia schiena batte contro la prete Scivolo lungo il muro finché non cado a sedere Per terra Respiro profondamente Sperando che passi il senso di nausea Ma so che non passerà I loro visi Mi ritornano in mente col violenza I loro occhi così cattivi Le loro mani che mi afferrano i capelli Un tremito violento mi avverte Che è meglio non pensarci Ma come possono farlo? Ho ancora il loro sapore feroce in bocca